Buongiorno cari amici, benvenuti nel canale del vostro Marietto Veneziano. Come avete visto dalla mascherina, oggi parleremo di slegamenti, perché mi sono reso conto, girando nei social, che se ne legge di tutti i colori. Perché? Perché si prende lo slegamento come se fosse una cosa facile, nel senso che magari una o uno si innamora di un altro soggetto che non ha nulla a che vedere e vuole fare uno slegamento, ma potenzialmente non si rende conto che gli slegamenti vengono solamente fatti in casi eccezionali, in cui magari la coppia viene attaccata da persone che usano coercizione tipo l'adagica di Salomone. E allora a questo punto bisogna fare dei slegamenti astrali per fare in modo che questa fattura, questo legamento, che non è un legamento ma è una coercizione, venga frenato. Quindi bisogna capire, cari amici, che non è così facile fare un buon slegamento e un slegamento che funzioni. Come vi ho già detto in altre pillole, un'operazione di alta magia può richiedere anche 9 lunazioni, quindi 9 mesi, non è una cosa da fare a cuor leggero e lo si fa solamente se si è sotto attacchi. Faccio un esempio: c'era praticamente anni fa una coppia, una signora che era andata a fare la badante da un avvocato molto ricco, un po' anzianotto, e questa signora aveva fatto una coercizione, che noi chiameremo legamento, ma è sbagliato, una coercizione al suo datore di lavoro per presentargli la nipotina. Chiaramente il fatto che quando se ne è accorto la sorella ha contattato vari professionisti di esoterismo, e una persona in particolare, una maga, ha attivato uno slegamento molto potente per questa coercizione che era stata fatta verso questo libero professionista, che purtroppo, essendo anche un po' anzianotto, magari si era messo in mente cose strane e poi la badante aveva fatto il resto. Quindi in quel caso lì allora lo slegamento è d'obbligo, no? Perché la cosa era molto chiara. Però di solito dovete capire che gli slegamenti non si fanno mai a cuor leggero e non si possono fare slegamenti, ad esempio, a coppie unite karmicamente, perché se uno fa uno slegamento e poi una coercizione verso una coppia che karmicamente era legata, automaticamente lei o lui si appiccicheranno delle persone che magari, finché dura il sentimento, la cosa tiene, e poi dopo se lo tiene legato al piede per tutta la vita, quando in realtà non era per lui o per lei la cosa, perché ha usato solamente vibrazione e magia bassa. Questo è importante da capire, che gli slegamenti e i legamenti si fanno solamente in casi di difesa. Invece le coercizioni che sono poi coercizioni mentali astrali, e si fanno quando praticamente si vanno a richiamare forze vibrazionali molto basse. Quindi qui si parla già di magia poco chiara, mettiamola giù così, non diciamo neanche nera, ma diciamo poco chiara, e chiaramente non è costruttiva, e alla distanza c'è da pagare un pegno karmico e con i contraccolpi di conseguenza. Invece quando c'è uno slegamento giusto, corretto, in cui una coppia è sotto attacco perché magari è stato fatto come si suol dire, parliamo di d'agida di Salomone, tanto per essere chiari, una coercizione, allora a questo punto qui può essere fatto una controfattura o anche chiamata slegamento, in questo caso qui, visto che si parla di sentimenti, e in questo caso qui è giustificata. Quindi quando sentite nei vari social io faccio slegamenti, avvicinamenti e tutto quello che gli viene in mente, è gente che karmicamente non è legata. Karmici, state di lontano, perché queste persone vi stanno rovinando la vita e il futuro, perché vi stanno magari legando persone che karmicamente non avevano niente a che fare con voi, e quindi alla distanza pagherete ancora il doppio quello che state facendo. Quindi non andiamo in giro a cercare di rovinare coppie, famiglie, non andiamo in giro a cercare di mettersi in mezzo ad altri problemi che non vi appartengono, e state nel vostro, nelle
canale del Marietto Veneziano ho messo dei legamenti radionici, ma sono per coppie già fiatate, per marito e moglie, per gente che vuole crearsi il suo gruppo di amicizie e via dicendo, ma non hanno niente a che fare con andare a intromettersi in una coppia a livello karmico. Bene cari amici, anche oggi il vostro Marietto Veneziano vi ha dato questa piccola brevissima pillola. Vi chiedo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di Illegale e Marietto Veneziano e di venire a trovarci nei nostri gruppi Facebook e di Telegram, dove al Telegram ogni lunedì sera alle 8:30 abbiamo uno studio di esoterismo. Grazie cari amici e alla prossima, ciao.